Ma allora che più mi sentivo bruciare dalla voglia di interrogarle ancora, si mutarono in aria, dissolvendosi. Ero ancora stordito, sbigottito dallo stupore per un tal prodigio, quando giunge dal re un messaggero che mi saluta, signore di Codor. Con quello stesso titolo poc'anzi m'ero pure sentito salutare da quelle tre fatidiche sorelle che, alludendo al futuro, avevano aggiunto: Salute al re che tu diventerai. Hanno letto bene i miei occhi. Presto sarò la regina di ogni feudo, di ogni abitante, di tutto. Il mio disegno si sta compiendo. Ringrazio, sorelle streghe, poiché anch'io mi considero una di voi. Ma in fondo me lo merito un po', no? Molto mi sono prodigata affinché questo accadesse. Tuttavia, sento che non è abbastanza. Di tutto ciò ho creduto di informarti, mia diletta compagna di grandezza, affinché tu non sia per restar priva della parte di gioia che ti spetta, restando ignara dell'augusta sorte che ti è stata promessa. Serba per ora questo nel tuo cuore e stammi bene. Addio. Glennis sei ora. E Codor. Sarai tutto quello che ti è stato promesso. Ma non mi fido della tua natura. Troppo latte di umana tenerezza ti scorre nelle vene, perché tu possa seguire la via più breve. Brama d'essere grande tu l'hai, e l'ambizione non ti manca. Ma ti manca purtroppo quella perfidia, che a quella si dovrebbe accompagnare. Vorresti insomma avere grande Glennis, chi fosse lì a gridarti: devi fare così per ottenerlo. Quando ciò che vorresti fosse fatto, hai più paura tu stesso di farlo che desiderio che non venga fatto. Ma affrettati a tornare, che io possa riversarti nelle orecchie i demoni che ho dentro e con l'intrepidezza della lingua cacciar via a frustate ogni intralcio tra te e quel cerchio d'oro, onde il destino e un sovrumano aiuto ti vogliono, come sembra, incoronato.